10, destra 3, in sinistra 2, due tempi giù del primo 10, destra 4, in sinistra 3, gira, chiude la fine Chiude la fine, 30, stai a sinistra in rail, destra 4, apri e stai a sinistra in destra 4, corta 20, stai a destra in sinistra 3, in destra 4, in sinistra 4, muda E stai a destra in cartello, sinistra 4, chiude tornandone sinistro Destra 4, due tempi, chiude 3 la seconda, chiude 3 la seconda Destra 5, 20, al cartello, destra 3, gira, chiude la fine, chiude la fine Intra 5, 20, al tasa ba ducat un sol Astroads 3, gira, chiude la fine Astadle 2, bad Entra 5, winding 1, 2, 1, 2, 5, 2, 25, 28, 1, 2, 6, 30, 9, East Sessanta Per strada cinque Cinquanta Ciao ragazzi, grazie mille Alla prossima In quale dal radio del lunedetto Protagono della strumenta